Alpini. Viva gli Alpini, penna nera e il Barbera sul bice. Ah, oh, no, è freddo qua, oh, allora, un caldo di freddo. Evviva ai vecchi, a guerra, guerra. Cosa sapere i giovani, una guerra che moria, ma che capisce, eh? Ciao, tutto questo che fa sono un nuovo neo. C'è da qualcosa, un frutto buono che si puoi mangiare. Sì, il pomo? No, un cacco. Arrivo qua. Passamelo. Tutto che ti fa sono un'altra roba. Tutto che ti manca. Per quale motivo? Perché se ti manco, senti cosa che ti mangi. A te mangi un macaco. Allora te ne via, ma hai perso il mordente. Viva, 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 viva. Senti, senti, dottor, tasta, tasta. Questo non sei fatto. Le marcio come ti? Senti. E le muoio. E le muoio come ti? Sento come? Come con olio. Evviva, evviva, evviva. Adesso avanti discorrendoti. Evviva, va. Ma ti ricordi i tuoi tempi di guerra? Avevo 20 anni. Sento che ti mi hai detto adesso che ho avanti discorrendo. E sai che ti dico mi? Che mi si stavo scorreggiando? Andiamo! Beh, guarda che c'è tutta natura, santo signore, mi ha dato questo per scaldare anche tutto il corpo. Perché in altri teniamo sempre robe dentro. Una volta che buttiamo fuori, ti si sta meglio, sì, ma ti perdi il calore. Anche se fa il ciclo calo, è la mia, la tonneria andrò nel tempo. Guarda qua. Guarda che capito. Vai. Devo trovare l'Oseo. L'Oseo senda. L'Oselindo la comare. Te vuoi l'Oseo? Te vuoi un Oseo? È un mio Oseo, ma le sconto. Ma che asa di buca onda che te sì. E viva compagnia. E viva, viva cari. Se campassi anche c'è tanni il Valdiro. Finalmente. Sono partiti, scusa. Con una pipì da fare, mamma mia. Ma se è possibile che ogni volta... Ma lui, vara, Mimino, vara, non dico niente. Ah, sta a vedere sto bar qua degli Alpini, ma donna mi sta... Alpini mi sta qua, gli Alpini. Perché sta qua gli Alpini? Perché mi so bersagliere. E bersagliere da 20 anni, bersagliere tutta la vita. Gli Alpini va bene a fare ristori e corse, fare il vin brulè a mezzanotte, fuori dalla cesa. Cosa vuoi fare gli Alpini? Ma sì, ma adesso sì. Io non puoi tirarmi fuori questi discorsi qua. Gli Alpini sono un corpo dell'esercito importante, sì. Che ha servito tanto, sì, durante la guerra. Come che ha servito anche i bersaglieri, ma sono, ecco. Poi andiamo a dire che gli Alpini l'unica qua, perché insomma sono sempre simpatici, poi quando ti fai adunate che... Se i beve, si imbriaga. Ma no! Tega una penna, una. Chi che mette il gel perché la stare su? Senza gel, quella... come prova, menono. Sì, ma prova io a 60-70 anni vedere se appena che sta ancora su senza l'aiutin. Non so io casa cosa che faccia. Mica metto scotch intorno. Ah sì? Sì. Beh, ora lui è proprio bravo, ora. È gà del genio, ma mio ha sempre detto che lui è un po' speciale. So bersagliere. Ovvio, ovvio. Ma lui ha fatto al militare? Ho fatto, mi sono bersagliere. Ah sì, vai, bersagliere. Giusto, dai, che automezzi domanda. A passo, bersaglieri de corsa. Bene. Sempre de corsa gli amoriani. Bene, bene. Altro che piave mormoromo, passa lo straniero, ma dai. Perché piave parlavi? Quando che ci imbriago. Sì, è gara so. Quando che bisogna dire le robe giuste, bisogna dirle. Quando che si imbriaghi, tutto parla. Tutto parla. Anche a me del sonno mi sento sempre Alfredo De Felice che mi ronza sui recce, però guarda, a me non gliene posso più. Mi veramente non gliene posso più. Adesso devo ricollegarsi con i nostri amici alpini dal suo bar e vediamo cosa che mi conta di nuovo, o meglio, cosa che si devo combinare. Evviva! Beh, un'ombra! Ti pare che non bevo poco? Ma va! Sai cosa dire al dottore mio vecchio? Un'ombra al giorno toglie il dottore di torno! E qua è cava tutti i primari del mondo! Oh! E caremo tutti! Sai perché? Perché mi diceva che so stomaco se fai scarpie e fa cavare scarpie bisogna parlare basso il vin. Anche a massa. E ha detto di bere tanto, noi ci impegniamo al massimo. Noi ci siamo
Bicciotti che si impegna bene. Guarda che voi ha buona volontà per fare le robe. E noi altri, oltre che a sin, abbiamo tanta buona volontà. Scherziamo. Altri alpini non pure niente, siamo dai su fine tra i cime, ti ricordo che a volta. Siamo andati. Siamo arrivati pa' ultimi e siamo andati via anche pa' ultimi. Non ho paura niente. Abbiamo aperto la prima bottiglia del cabernet. Sì, ti ricordo. E siamo in via chiamando che l'ultima. Se mi fai perdere lì, se mi fai perdere la leggera. Che razza di tipi. E tu sei gli alpini giovani, sei tu, caro. Ciano, datemi una scianta che spando, così dopo c'è tutto che butto. Ciano, non mi ricordo cosa ho detto. E viva e va sava che Bevi Tano, ma mi sento strano. Come che gli americani, bye bye, e noi diciamo bevi Veneto. Bevi oh yeah, diceva, dai, oio. La monta una ponta di idea. Insegnamano altri americani, proprio prima insegnano altri Veneto. E dove è da me? E va che sa che va. Questo film è una dai. È una dai, sempre cara. Siamo cara. Sempre cara stavo. Ma è che va che siamo una bottiglia? Una fetta di quenta e una bottiglia siamo a poco. E cosa mangiamo? Beviamo. Quenta e toccio e bacca e su ponte ne basa, quenta toccio e bacca e Raghena punta. Le folie de Masaniello. Te puoi immaginarte che il semo de Masaniello non gli stava più nelle braghe dalla contentessa. E il gaur di nanna carossa con sedes e cavai e il gatti tacà a girare per Napoli. Poi si era fatto portare al suo bar dove che c'era tutti i suoi amici. Coi loro ha visto i si restai stupefatti. Ciò, gli ha dito Ciccio Esposito, guarda che non siamo mica in carnevale. Cosa fetto vestito così come un pagliasso? Tacci, gli ha risposto Masaniello. Pesso di petola polverosa e dambi del lei che sono imperatore di Bisaccia o un affare simile. Ma Ciccio Esposito s'endà subito al quibus. Ciò, dico, imperatore dei Mecai, sto Dassio lo ghetto fatto cavare, sì o no? Allora Masaniello se montà su una tavola e il gadito. Amici, anche se ramenghi, vilani ed è infimo lignaggio, sei l'imperatore de Bisaccia o qualcosa di simile che vi parla. Il viceré sono succubo ai miei voleri. Esso, quando mi vede, tremola come le chiappe di Ruggero Orlando quando si ramena alla televisione. Esso mi ascolta, esso mi obbedisce, se no ci spuo nell'occhio, con la quale vi saluto e mi firmo in calce Tommaso Agnello Imperatore. Post scriptum. Se dovete parlare con me medesimo la prossima volta, facete la relativa domanda in carta bollata da 400 cerea. E il tradimento e la miseranda fine de Masaniello. Dopo una settimana, però, andando per la strada con la solita carrozza, el passa davanti al bar e arriva un nuovo sguaratone in testa. Ostrica porca, el dice, qui mi sguaratonano il capo, adesso ce lo vado a dire al viceré. Benedetto, gadito il viceré. Lo vedito come che se comporti i tuoi amici,
Isei ingrati, ramenghi e piuttosto porsei. Iga invidia che tite si imperatore. Vuto che gedemo una salattada? Certo, ga confermà Masaniello. Voglio, esigo e comando. Sì, vendetta, tremenda vendetta. E così par vendetta e che gatta caldassio sui frutti da nuovo. E il popolo allora se gaionio ancora in corteo e se andà sotto il palazzo reale a sberegare contro il suo vecchio compagno. Masaniello se ga faccia la finestra con le mani sui fianchi e il gadito. Popolo bue, in questo giorno fatidico io vi sputo in testa, così imparate a buttarmi o vi slossi o sguaratoni. Sì. E il gas spuà così in testa al popolo. Anzi, e il gas continuà in un silenzio de tomba, par spuare più lontano io me mangio prima do limoni. Battiston de battistoni miei, e il gas ordinà il suo maggiordomo, portami una corba de agrumi in sorte. Ma un umile popolano gli ha rotto il silenzio sigando «Morte al dittatore!» Questo se sta il segnale. E il popolo bue zendà l'assalto e il galincià Masaniello. L'unica roba che gà possuo trovare dopo il massacro se sta un dente carolà dentro un pitaro dei gerani. Che triste fine! Ma tristissima!